l'assessore Sarabiondi, che tra l'altro è assessore del commercio. Un po' di polemiche ci sono perché alcuni personaggi qua hanno contestato il fatto che non c'è più potere d'acquisto, che bisogna fare di più perché le spiagge siano piene dal lunedì al lunedì e non solo sabato e venerdì, sabato e domenica. E quindi la prima domanda, è vero che c'è un momento di crisi, c'è un pochino una flessione o è una normalità? Allora, sicuramente gli anni post-Covid hanno visto un incremento delle presenze importantissimo, avevamo tutti voglia di uscire, eravamo stati in casa quasi 2 anni e quindi anche la voglia proprio di tornare alla normalità ha permesso un picco di presenze importante. Guardando un po' le statistiche dovremmo essere più o meno al periodo ante-Covid come presenze. È pacifico che si può sempre migliorare e quindi si può sempre cercare di implementare il turismo anche settimanale. Sicuramente le persone hanno difficoltà economica perché il potere di acquisto è rimasto lo stesso. I O prezzi sono forse i aumentati. prezzi sono aumentati, o forse il potere d'acquisto rispetto allo stipendio è sempre un po' più basso e quindi sì, sicuramente un po' di crisi c'è. C'è da dire che abbiamo visto il mese di fine maggio-giugno con l'evento sportivo del Beach Games portare una mole di persone che hanno frequentato le nostre spiagge importante. È vero anche che effettivamente dal lunedì al venerdì le persone un po' lavorano, un po' frequentano meno la spiaggia, quindi un po' di calo effettivamente c'è. Bisogna arrivare a fine stagione per fare le somme, tirare le somme e poi sicuramente con i nostri operatori faremo un tavolo per capire le criticità e eventualmente cercare delle soluzioni che ci aiutino ad implementare il turismo per il prossimo anno. Ecco, voi come spiagge, come strutture state cercando di eh, fare eventi importanti, Certo. quindi decisamente anche l'offerta, rispetto tra l'altro alle altre zone vicine, i vostri competitor, lì di Ferrara, ma anche Sottomarina, eccetera, c'è un'offerta anche di spettacoli tranquillamente rispetto agli altri molto, molto superiore. Questo aiuta? Questo è un sacrificio importante anche per questioni economiche? Allora, sicuramente il turista che viene e può trovare un'offerta ogni sera qualcosa è un aiuto, è qualcosa un di più. Dovremmo mettere sempre spettacoli come quello di sabato scorso dei Nomadi o del sabato prossimo a cui invito tutti dove ci sarà Stefano De Martino, però ovviamente è impossibile per una località come la nostra. Però abbiamo cercato di dare un calendario veramente il più ampio possibile, abbiamo messo parte di cultura con i lunedì sera culturali, ci sono i mercoledì dei bambini, quindi lo spettacolo teatrale per i bambini tutti i mercoledì, i concerti all'albo, insomma abbiamo cercato di dare Il martedì liscio il che ci martedì tengono. liscio a Piazza San Giorgio, tutti i martedì, quindi abbiamo cercato di veramente essere un po' variegati nei nostri spettacoli. Cioè, ci sarà la Notte Verde come l'anno scorso che ci darà veramente uno spazio impressionante di persone su tutto il litorale, quindi veramente abbiamo cercato di dare supporto e una mano in questo. Speriamo di esserci riusciti e in ogni caso sempre a settembre tireremo le somme di quello che è stato e cercheremo di organizzare un altrettanto calendario per il prossimo anno.